Tutto pronto, partiti i cavalli del 136esimo derby italiano, Sisal Match Point. Lento a partire Passion Return, buona partenza per tutti. Il più veloce è la femmina Irish Girl, che si porta al comando delle operazioni. Seconda posizione per Trita Sass, terza posizione invece per Gigan, il secondo dei cavalli della FV, quarta posizione invece per Agente Segreto, poi quinta, sesta e settima occupata dall'interno verso l'esterno da Frozen Juke, Zoman e poi la favorita Colmi Love, che è in scia Mission Boy, la cui scia a sua volta è presa da Atom Earth Mother. Poi troviamo ancora Garden of Eden a chiudere il gruppo, invece Passion Return con il centro del cuneo occupato anche da Keep on Fly. Andatura che non è esagerata, George Perovic in sella alla bulgara, Irish Girl sta cadenzando i parziali a piacimento, Gigan che lo incalza dall'interno, stessa cosa che fa Trita Sass dal suo esterno, poi quarta posizione occupata da Agente Segreto, ancora Call Me Love, poi Frozen Juke, Zoman, Mission Boy, Atom Earth Mother, Garden of Eden, Keep on Fly e ancora Passion Return a chiudere tutto il gruppo. Siamo a metà curva con Irish Girl sempre in vantaggio nei confronti di Trita Sass, che però premia al suo esterno, all'interno c'è ancora Gigan, poi Agente Segreto, Colmi Love che è in quinta posizione, in terza corsia all'interno della stessa c'è anche Frozen Juke, gli altri cavalli che sono Mission Boy, Zoman, Earth Mother, poi Keep on Fly, Passion Return, all'esterno di tutti Garden of Eden. Siamo addirittura d'arrivo, intersezione delle piste con Trita Sass che ha preso iniziativa e soprattutto ha dato un violento strappo, Mission Boy che dalla retrovia si presenta subito insieme a Colmi Love, Frozen Juke che invece cerca corsie più interne, Agente Segreto in questo momento in difficoltà, quattro cavalli con chance quando mancano 400 metri dal traguardo, Mission Boy è passato in vantaggio, deve reagire all'attacco di Colmi Love, la favorita che dall'esterno ci prova, Trita Sass che è ancora in quota, Frozen Juke all'interno che cerca di progredire con Mission Boy che in questo momento è in vantaggio, Colmi Love che gli fa lo spunto addosso e stessa cosa Keep on Fly, Keep on Fly che si avvicina minacciosamente contro Mission Boy, Keep on Fly che sigla in maniera incredibile. Rivediamo lo stretto per avere la certezza, ma Keep on Fly ha sicuramente coperto Mission Boy. Dobbiamo capire se definitivamente Mission Boy ha parato il primo affondo di Colmi Love, c'è forse anche una deviazione, ma Keep on Fly dall'esterno è riuscito a siglare e regolare Mission Boy, con al terzo la femmina, Colmi Love al quarto Frozen Juke. Possiamo apprezzare ancora una volta le immagini dalla frontale con Mission Boy che va a cercare il ritardo. Arrivo spettacolare in questo 136esimo italiano alla fine da Keep on Fly, 7,25 la quota al totalizzatore, l'esultanza di Christian De Muro in sella al cavallo allenato da Alduino e Stefano Botti e portacolori della scuderia di Oscuri.